Mmm! Quanto è grosso! È così grande! Il summer hamburger... Max! Faccio l'ammo! Cutto molto piccolo, aggiungo la salsiccia e meglio! Con le mani! Vedete le sentine! Non caccia, solo fresche tomata! Un pollo! Un pollo! Clean the zucchini flour! Cut the cascabal! My ketchup! Aberdeen, green onion, and hamburger! The taste of summer!